4.8.8. 3.8. 3.8. Come si chiama? 4.1. 5.1. 5.1. 6.1. 6.1. 6.1. 6.1. 7.1. 6.2. 7.2. 3.1. 8.6. 9.5. 10.4. 10.4. 11.7. 10.4. 11.6. Come si chiamava questa cosa? Non lo so Vaia! Vaia! Comunque fava la parte del secchi Pizzate, non so le conoscenze Cos'è tu? Ah, nemmeno, ma voi che si fai Vincendo le voce? Non ditevo, non ditevo Non ditevo, non ditevo Non ditevo, non ditevo Ma c'è viola, verde Ti piace questo? Non ditevo Non ditevo Non ditevo